Davanti, allora, tra un istante. Davanti a Lodovico Il Moro, verdetto finale, Teixidor, Celticus, Mare d'Inverno, Refus Tu Bobbin, all'inizio della curva, è sempre in vantaggio, Tesco Van Estantu, davanti a Lodovico Il Moro, verdetto finale, Celticus, Pattaya, Teixidor, Refus Tu Bobbin, Mare d'Inverno e Spirit Dream. Poco prima dell'ingresso in dirittura, prosegue facile in vantaggio, Tesco Van Estantu, davanti a Lodovico Il Moro, verdetto finale, Pattaya, i cavalli entrano in dirittura, con Tesco Van Estantu in vantaggio lungo la corda, davanti a Lodovico Il Moro, verdetto finale, Celticus, Pattaya, Teixidor, Mare d'Inverno, Refus Tu Bobbin, Passa Lodovico Il Moro, davanti a Lodovico Il Moro, davanti a verdetto finale, Celticus, Teixidor, Pattaya, Refus Tu Bobbin, a centro pista, in vantaggio lungo la corda, Lodovico Il Moro, attaccata all'esterno da verdetto finale, con più all'esterno Pattaya. Seguono Refus Tu Bobbin, Teixidor e Spirit Dream, in vantaggio Lodovico Il Moro, attaccata all'esterno da Pattaya, tra i due, verdetto finale, passa verdetto finale, davanti a Pattaya, Lodovico Il Moro e Refus Tu Bobbin. E' davvero questo è un magnifico più forte. Grazie. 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 Grazie.